Quaranta Destra 3, destra 3, in sinistra 4, tu guida Per sinistra 5, in destra 5, quaranta Destra 4, venti sconnetto Attenzione sinistra 5, cento, vai vai cento Alla richiera, attenzione destra 2 Destra 2, in sinistra 3, lunga scivola 3, lunga scivola, per destra 3, meno scivola 3, meno scivola, in sinistra 2, 60 Destra 4, lunga Venti, attenzione alla richiera, destra 3, la nostra è subito tornante sinistro In sinistra 5, lunga In destra 5 Per sinistra 4 Lunga, lunga Sconnesta, chiuda l'albero 4 lunga, vai vai, finché non vedi l'albero Per destra 3 più Chiude, per destra 3 più Quaranta Sinistra 5 Cinquanta, sinistra 4 Sconnesta in attenzione al primo paletto Ritarda destra 3 Ritarda destra 3 In sinistra 3 In sinistra 3, per ritarda destra 3 In sinistra 4, no In sinistra 4, no Ottanta sconnetto Destra 4, 20 Attenzione sinistra 3 più scompone 3 più scompone 100 Attenzione destra 2 Destra 2 50 Attenzione ritarda Sinistra 2 Ritarda sinistra 2 50 Destra 2 Chiude, 2 chiude In sinistra 2 Forse no Sinistra 2 forse no In destra 3 In sinistra 3 Per attenzione Tornante destro, no Tornante destro, no 50 Destra 4 100 Al paletto Sinistra 3 Sinistra 3 In destra 2 più In destra 2 più 40 Destra 3 lunga In attenzione Sinistra 2 più Sinistra 2 più Per sinistra 2 In destra 2 più Due tempi sconnessa Due tempi sconnessa In sinistra 2 Sinistra 2 Per sinistra 3 Per destra e sinistra 3 20 Attenzione Inversione sinistra Dai 50 Destra 5 vai 100 100 Attenzione Attenzione Al cartello Tornante destro 100 All'albero Attenzione Ritarda poco Sinistra 2 più Ritarda poco Sinistra 2 più 50 Dentro Destra 4 Giù Destra 4 In sinistra 4 Lunga In destra 5 Vai 100 Non molare Fino laggiù In fondo Sinistra 4 Corta 4 corta 50 Destra 3 No 3 no In sinistra 4 Per destra 4 Per destra 3 In attenzione Sinistra 4 Stacca subito Chiude 2 Allo specchio Chiude 2 Allo specchio 20 Sinistra Destra 4 50 Attenzione Sinistra 3 Meno 3 Meno 50 Destra 4 Lunga Inizia l'umido Apre no 4 lunga Apre no Per attenzione Destra 3 Sporgano 3 Sporgano Per sinistra 4 50 Sinistra 4 Per attenzione Sinistra 3 In destra 3 Più lunga no 3 Più lunga no 50 50 Vista Ai paletti Sinistra 4 100 Attenzione Destra 4 No Porta fuori 4 No Porta fuori Per sinistra 5 100 Ritarda Ritarda Destra 4 Lunga no Sporgano Ritarda Destra 4 No Lunga Sporgano Per ritarda Sinistra 3 Ritarda Sinistra 3 Più Per destra 4 Scompone 4 Scompone In sinistra 4 In al bianco Attenzione Destra 3 Sporgano In sinistra 4 Per attenzione Sinistra 3 Attenzione Sinistra 3 Per al rail Destra 3 Più molto Sporgano Scivola Per sinistra 4 Per destra 4 No 20 Attenzione Al rail Sinistra 3 Meno lunga 3 Meno lunga 20 Attenzione All'albero Ritarda Destra 2 Lunga Scivola 2 Lunga Scivola 50 Ritarda Sinistra 3 Meno In al bianco Destra 3 50 Sinistra 3 Per ritarda Destra 3 Più Ritarda Destra 3 Più Per Destra 3 In attenzione Sinistra 2 In attenzione Sinistra 2 In ritarda Destra 3 Per attenzione Sinistra 2 Lunga Occhio 2 Lunga 2 Lunga Per albieri Sinistra 2 Sinistra 2 Albieri Per destra 3 Destra 3 In sinistra 4 Viscida 80 Sinistra 5 Sinistra 5 Sinistra 5 Per attenzione Sinistra 3 Sinistra 3 Lunga 3 lunga 3 lunga In destra e sinistra 3 Sinistra 3 Per sinistra 3 50 Sinistra 3 Sconnessi In attenzione Destra 2 Destra 2 In sinistra 2 Sinistra 2 Per destra 4 2 tempi 4 2 tempi 2 tempi In sinistra 4 20 Attenzione Destra 2 Chiude 2 chiude In destra 4 In sinistra 3 Apre Lunga Scivola 3 lunga Vai Per albieri Attenzione Destra 2 Chiude No Destra 2 Chiude No In sinistra 2 50 Vista Alcantella Attenzione Inversione Sinistra Stai a destra 80 Vai Giude 3 4 In sinistra 4 2 tempi Scivola Attenzione 24 Scivola Grazie a tutti.